Tutte qua, tutte qui le ragazze, le hanno sfilate E vedi là ragazze, vedi là Buonasera perché andiamo qua Ok, così li vediamo qui le ragazze Tutte qui, buonasera Grazie a tutti Maras No, per la porta, vai Anche no Allora, dì per la parte di foto Che è il posto di gatto? Quanti piano? Elisabeth, tu? Il giorno che potreste Un carino che c'è Sono un po' di niente Che so, stiamo a poter fare con lui che magari facciamo qualche foto con i ragazzi Mara Mara Hai 18 anni ragazzi Hai fidanzato? Non hai fidanzato? Non hai fidanzato? Allora Allora Mi puoi abbassare un po' il volume? DJ per favore Stato facciamo un applauso anche a te che mi sta sopportando da un anno Allora Io metto la plushette in palio Voi dovete applaudire Più applaudite Ero qui No, sto scherzando Come si o no Allora Vieni qua, vieni qua Ti senti tutte ragazze? Allora un applauso Sì, però Prego Un applauso per Prego Daniela Aspetta, lo ridico Perché mi sa che non lo sentite Un applauso per Daniela Ok, grazie a Dio Prego Come ti chiami? Scusate Manuela Manuela Grazie Manuela Rosa Ma prego Una applauso per Rosa Con me La supporta da 30 anni veramente Olga Vieni qua Alunni Mi sa che qualche Qualcuno c'ha qualche parentina Io già lo so Io sono già capito Aspetta, tieni questa L'altra Tieni Sempre Claudia Applauso Qualcuno se lo mette C'è qualche parentina Sì, qua Aia Avevo chiesto la propria No, perché a casa Quindi neanche io Quattro Buongiorno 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 Enza 33 anni Single Più uno 34 Daria Secondo A mano con io Devo Dego Dego Qualcuno Dego Dego Devo Dego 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 Basta, lei ha spilato, vedo. Secondo me ha vinto lei. Per poter... Non me conoscere. È mia tappa. Single 3 fili, quindi, ragazzi, lasciate perdere. Abbiamo finito, ma qua abbiamo più. Cosa fai nella vita? E la mamma? E anche così. E la mamma? Sì. Mamma. Un applauso alla mamma qui. Applauso alla mamma. Eh sì, un applauso alla mamma. Però oggi la mamma non lo condate. Buona serata. Adesso ho un po' di band. Grazie a tutti. Grazie, grazie, grazie. Grazie a noi. Grazie, ragazzi. La famiglia.